La nona galleria è dedicata al generale Gaetano Zoppi, è lunga 78 metri. Il generale Gaetano Zoppi era il comandante del quinto corpo d'armata, quello da cui dipendeva la difesa del Pasubio e dintorni, e rimase generale del quinto corpo per circa un anno, dall'inizio della guerra, maggio 1915, fino al giugno del 16, cioè fino alla fine della Strafe Spedizione. Ora, siccome capita spesso di inciampare nel lessico specifico militare, armata, corpo d'armata, divisione, forse vale la pena aprire una piccola parentesi e ricordare che un esercito, quindi l'insieme delle forze terrestri di una nazione, non è mai una massa indistinta e indifferenziata di uomini. L'esercito è sempre composto da una serie di unità organiche, ciascuna delle quali è composta da sottounità, ciascuna delle quali è composta da sottounità e così via, come fossero una serie di matriosche, per capirci. Per cui l'unità organica più ampia di un esercito è l'armata, il cui numero di effettivi può variare, insomma, a seconda del momento, dello stato, della situazione, da 100.000 a 300.000 uomini, ecco, più o meno per dare un termine di riferimento. Quando scoppia la prima guerra mondiale, l'Italia, infatti, vi dicevo nella lezione introduttiva, schiera sul fronte 4 armate, la prima, la seconda, la terza e la quarta, perché quelle sono le unità più ampie. Ogni armata però a sua volta è composta da una serie di sottounità, in questo caso corpi d'armata. Quindi per esempio la prima armata italiana era composta inizialmente da 2 corpi d'armata, il terzo e il quinto. Diciamo che più o meno un corpo d'armata può variare da 50 ai 60.000 membri. Ecco, il nostro generale Zoppi era comandante del quinto corpo d'armata e quindi apparteneva alla prima armata come unità organica superiore. Per completezza possiamo elencare tutta la serie. Si parte dall'armata, l'unità inferiore è il corpo d'armata, i corpi d'armata sono composti da una serie di divisioni, una divisione può essere 20-30.000 uomini, al di sotto della divisione c'è la brigata, una brigata può essere anche qui sempre all'incirca 5-6.000 uomini, al di sotto della brigata c'è il reggimento, 2.000-3.000 uomini, al di sotto c'è il battaglione, 1.000.000 di uomini, al di sotto c'è la compagnia, circa 200 uomini. Se vi ricordate la 33esima compagnia minatori, quella che ha realizzato la strada delle 52 gallerie, era composta da 200 effettivi più 5 ufficiali, per dire, no? E poi sotto la compagnia abbiamo le unità minori, per esempio il plotone, una quarantina, una cinquantina di membri, e poi la squadra, 10, 12, 15 membri. Ecco, quindi quando sentite parlare di squadra, di plotone, divisione, brigata, corpo d'armata, non sono nomi detti a caso, sono nomi specifici che indicano realtà ben specifiche dell'esercito italiano. La galleria successiva è la 10ª, è lunga solo 12 metri ma è dedicata a uno dei personaggi più famosi della prima guerra mondiale, un irredentista anche lui, Nazario Sauro, che spesso è citato insieme a Battisti. Per esempio la canzone del Piave ad un certo punto cita Battisti, cita Oberdan e cita anche Sauro, per dire, no? Allora, chi era questo Sauro? Era un istriano, perché nasce a Capodistria nel 1880, nella tradizionalmente venezianissima Capodistria, ma in quel momento lì, nel 1880, austro-ungarica e oggigiorno slovena, una storia un po' travagliata. Nazaro Sauro fin da giovane mostra una grandissima propensione per il mare, comincia a navigare molto presto, già all'età di 20 anni era comandante di una nave mercantile. Politicamente aderisce all'irredentismo e quindi si convince che l'unico modo per risolvere la questione nazionale e quindi recuperare la popolazione di lingua italiana di Trieste e dintorni e di Trento e dintorni è quello di scatenare una guerra contro l'Austria e quindi contro la propria nazione, perché lui formalmente era cittadino austro-ungarico, evidentemente. Quando scoppia la guerra, nel 1914, Sauro lascia Capodistria, prende il treno e va a Venezia. E qui comincia a girare un po' per l'Italia facendo propaganda interventista, spronando gli italiani a entrare in guerra contro l'impero austro-ungarico per recuperare le terre irredente, come aveva fatto Cesare Battisti.
Sauro da Capodistria, Battisti da Trento, però entrambi lasciano l'impero austro-ungarico, varcano i confini e fanno propaganda interventista. Sauro inoltre clandestinamente, per diverso tempo, a volte anche accompagnato dal proprio giovane figlio, fa la spola avanti e indietro dall'Italia a Trieste per racimolare informazioni strategicamente importanti da fornire agli italiani. La cosa era rischiosa perché ovviamente se lo avessero pizzicato rischiava di essere condannato a morte per tradimento. E poi l'Italia finalmente entra in guerra nel maggio del 1915 e Sauro si arruola immediatamente volontario nella Regia Marina Italiana. Si dà subito un grande affare, diventa tenente di vascello e parteciperà a circa una sessantina di missioni, quindi non poco. Tra l'altro sempre utilizzando un nome falso, ovvero quello di Niccolò Sambo, perché se fosse stato catturato dagli austro-ungarici e se gli austro-ungarici avessero saputo la sua reale identità, come nel caso di Cesare Battisti, sarebbe stato condannato a morte per tradimento. Quindi era meglio, insomma, in qualche modo premunirsi e avere carte false, carte d'identità false, no? Sperando che gli austro-ungarici, nel caso malaugurato che lo avessero arrestato, abboccassero. Nel luglio del 1916 Sauro partecipa ad una missione che aveva come scopo quello di effettuare un'incursione contro Fiume, che era uno dei porti austro-ungarici più importanti. Però le cose andarono male perché il sommergibile nel quale si era imbarcato si incaglia su degli scogli presso il Golfo del Carnaro e va fuori uso, l'equipaggio deve abbandonarlo, Sauro cerca di salvarsi su un piccolo battellino, ma viene catturato da un cacciatorpediniere austro-ungarico, viene arrestato e viene processato. La sua falsa identità sotto processo non regge, perché viene riconosciuto da alcuni suoi compaesani che dicono no, quello lì non è Niccolò Sambo, quello lì è Nazario Sauro, lo conosciamo bene. Ci fu anche un drammatico confronto con la madre che evidentemente pur di salvare la vita al figlio, no, disse no, io non conosco questo tizio, deve essere veramente Niccolò Sambo, mio figlio Nazario Sauro è un'altra persona. Il giudice evidentemente poi riuscì senza troppi problemi a definire l'identità e Nazario Sauro venne condannato a morte, anche lui per impiccagione come Cesare Battisti. La sua salma venne poi sepolta a Capodistria, anche se poi anche qui le vicende sono travagliate perché durante la seconda guerra mondiale in queste zone succede un po' di tutto e quindi migliaia di italiani gettati nelle foibe dai partigiani jugoslavi e quindi finita la guerra, no, quell'esodo di 300-350 mila istriani, dalmati, giuliani che abbandonano le loro terre e si riversano in Italia perché tutta quella zona poi diventava Jugoslavia e la salma di Nazario Sauro segue il flusso degli esuli perché viene riesumata, quindi subito dopo la seconda guerra mondiale, viene avvolta in un tricolore e viene trasferita nel Tempio votivo di Venezia. Qui siamo proprio sul Lido di Venezia dove potete vedere questo, il Tempio votivo. No? Se entrate ci sono diversi loculi, diverse salme in bella mostra, eccola qui, potrete ammirare la lastra sepolcrale di Nazario Sauro. Entriamo nella 10ª galleria e qui possiamo fare il confronto tra il presente e il passato. La fotografia di sinistra è recente, quella di destra è relativa alla prima guerra mondiale, qui vedete un soldato seduto, no? Ci sono circa 100 anni, poco più di 100 anni di differenza tra una fotografia e l'altra. Stiamo uscendo dalla 10ª galleria, quella che vedete sullo sfondo, questa qui, è l'11ª. Ecco, qui possiamo notare subito una differenza, sulla quale poi torneremo anche prossimamente. Vedete che il ciglio esterno della strada attualmente è ricoperto da vegetazione che cresce in maniera spontanea, selvaggia, no? Al tempo invece no, al tempo tutta la strada delle 52 gallerie aveva un parapetto, un corrimano, lo vedete bene qui, che poi è stato divelto alla fine della prima guerra mondiale perché nell'emergenza e nella povertà di quel contingente si cercava di arraffare un po' di tutto e quindi anche quel ferro lì tornava bene per qualsiasi altro scopo. Ecco, se vi capita di passare di qui, quindi siamo tra la 10ª e l'11ª galleria, potete vedere una piccola testimonianza, no? Vedete questo qui sotto, cerchiato in rosso,
È un piccolo troncone del montante di ferro originario della prima guerra mondiale e lo trovate proprio qui, sulla sinistra, vicino all'ingresso dell'11ª galleria. Comunque su questo capitolo dello corrimano torneremo anche più avanti, perché molto spesso durante il percorso, se guardate verso il bordo della strada, vedete questi piccoli tronconi dei montanti. Ancora, entriamo nell'11ª galleria. L'11ª galleria è dedicata a Giovanni Randaccio, Maggiore Randaccio, era un torinese, allo scoppio della guerra aveva 31 anni. Partecipa come ufficiale a diverse battaglie sull'Isonzo, continuo a ricordarvi che in tutto furono 12, venne ferito, ottenne anche diverse medaglie al valore e proprio in questo contesto conobbe Gabriele D'Annunzio, anche lui collocato là come soldato. Tra i due nacque un rapporto di sincera amicizia e di sincera stima reciproca, perché entrambi riconoscevano nell'altro un uomo e un soldato di valore. Col grado di maggiore, Randaccio guiderà purtroppo la sua ultima azione offensiva durante la 10ª battaglia dell'Isonzo, che dura circa una ventina di giorni, siamo nella seconda metà di maggio del 1917. L'obiettivo era quello, come al solito, di rompere il fronte nemico e riuscire a prendere Trieste. Nel corso delle operazioni conclusive della battaglia, Randaccio guida 2 battaglioni al di là del fiume Timavo, siamo più o meno all'altezza di Monfalcone, verso Duino, e quindi viene posato sul fiume una passerella galleggiante, i soldati la attraversano, ma poi per qualche motivo la passerella cede e i battaglioni si ritrovano al di là del Timavo e immediatamente circondati dagli austro-ungarici, che intimano e ottengono la resa. In una situazione non ancora chiara, un po' controversa, parte un colpo di mitragliatrice che colpisce il maggiore Randaccio. Morirà la sera stessa in ospedale, non aveva ancora compiuto 33 anni. La 12ª galleria, eccola lì, è invece dedicata al capitano Motti. Lo avevamo già citato, Leopoldo Motti. Era colui che, insieme al colonnello Davet, a cui è intitolata la seconda galleria, aveva ideato e progettato la costruzione della strada delle 52 gallerie, affidando l'incarico, se vi ricordate, inizialmente al tenente Zappa, quello che avevamo visto nella foto, no? Con una barba piuttosto folta. Ecco, la 12ª galleria è dedicata a lui. Si può entrare nella 12ª galleria e entrando potrete notare che è una galleria un po' strana perché è fatta a V. Qui si entra, vedete, poi si deve girare a sinistra e piano piano si guadagna dislivello. Molto bello, a un certo punto c'è una feritoia laterale che ci consente di gettare uno sguardo su Bocchetta Campiglia. Questo qui è il parcheggio, una parte del parcheggio da cui si era partiti. Notate che a questo punto della strada, la 12ª galleria, abbiamo già guadagnato diversi metri di dislivello. Però la strada è ancora lunga. Arrivederci.